Ragazzo, ti portiamo a fare un girettino intanto di circospezione, circospezione, che ho detto giusto. Intanto volevo farti vedere come sempre a 360 gradi il parcheggio, che è tattico. Lì c'è anche una fontanella, viene giù piano, ok, non ha l'attacco né niente, però per le emergenze ti carichi la tanichetta, hai capito? Sei sui tavolini a picnic e va tutto bene, tanta roba. E qua ci stai, vedi? Cioè il lago è tipo a 30 metri, 20 metri. Musichetta! Qua quasi bellissimo, però ti paghi il parcheggio. Ah, ci diceva Nico che è pieno di posti dove fanno la van life, però è sempre pieno. Probabilmente venendo su per settimana alle ore tarde, probabilmente, ecco, si può trovare posto, forse. È il verde, è il colore di Gustavo Roll e di Mestrini, che dice sempre il verde. Percentuale di ripidità stimata, pedala piano o tira balti indietro. Porco campetta, che buona supa per guardare l'invisibile. Sono proprio dei bellissime stradine rilassanti con che ripidità tranquilla del 20-30% proprio. Ma cosa niente, ti ho fatto vedere che ne sei certa che ad oggi non sono riuscito a fare, no? Con l'elettrica, ma con la muscolare non sono riuscito a farlo. Te a fare in retromarcia. Beh, se ti va te ne faccio fare uno adesso, no. Qua vi siete. Cosa ho fatto? Sono sta bravo, sono qua. Non ho piantato falò, non ho aperto tendaini, non ho fatto niente. Candela, ostia. Ho fatto a me van life timida là, Dio caro. Perché se non c'è niente di particolare, mi piace da matti. Anche a me? Per P le andavi anche al sole, che il nuvoletto, no sì, Paes Adams, però scusa. Da Dio, un che cammina, va in bicicletta, sotto al sole anche no. L'unica roba gli ho detto che ci terrei che non venisse fuori all'orso, insomma, non riesce sempre il solito esigente. No, quello non te lo posso assicurare. Insomma, sulle Alpi o gli Appennini. No, si è messo giù a fare van life col Defender che tira carne fuori maniera, quindi. Ma se si può mettere qua, ma se invece non vuole. È il tocco da merda, mi hai capito? È come a legge, cioè se uno dice non voglio, tutti gli altri che crede e quella roba non si fa. E poi spunta fuori queste merde qua. Cosa? Che prima non vedeva. A serra qua? Questa merda qua. A serra dei banane? Cosa non vedeva, veniva fuori così, dall'oggi a domani sta bellezza qua. Pomidori? Dentro il rimorchio. Ah, rimorchio. Dai che se sappiamo un fiade zecche, visto che gli ha detto, guarda che in Trentino fioi, le piende zecche, venivano gli altri c'è un fiade zecche, ma sì, va bene. Dove sei a Piera? Ah, ho vista, ok. Ne c'è un fiade zecche, trentine! Qua, via, vai! No, marcia è troppo morbida, ma che passo. Bello! Aspetta che sei un burongo da fermarmela! Aspetta che non mi fido, mio Dio caro, smonte. Qua ultimamente mi porta in ti bordi i buroni, dice vai, dopo te vedi. Non te va appunto le orecchie. Porco cane, no, spero. Faccio fio alle mani. Spero, ehi là, spero. Sì, non c'è niente di che. No, ma sei carino, vedete. Da là ti veniamo su col campo. Dimmi? Sì. Adesso sta bravo. Ma che strade che ho fatto, Dio caro. Selagna, viene fuori all'orso, un fiade qua, viene fuori all'orso e anche ah, senti che freschetto. Adesso capisci perché in montagna c'è la gente che va a camminare, va in bicicletta, tu li guardi e dici ma sti qua gli matti, invece no, che sia altre temperature, che sia un fiade arietta, che sia. Ah. Ah, Dio, esposto, no esposto nel senso, cioè esposto nel senso che te vedi su, no esposto giudiziario, insomma, ecco. Sono anche i freni da farmi tirare, Dio mono. Ecco qua, guarda un fiamme morte anche a te.
Guarda un fiato di A buroni. proposito qua ti dà fastidio. Adesso a piedi no. A piedi, aspetta C'è che... tanta roba, cioè. Quasi l'antipasto questo, c'è l'antipasto. Ah, sì. Ero abituato a pane e salame. Ah sì, no, vabbè, assa là. Sì, no, non era velenosa, aveva la coda a punta. E cosa cambia? È che quando hanno la coda a punta allungata non sono velenose, quando hanno la coda più tozza sì. Ma se è vera o se è una leggenda metropolitana? No, se è vera! E ti ieri dovuto toccarla senza sapere se era velenosa o no? Tanto la testa è davanti. E vabbè, ma se giri un attimo lì. Guarda che bei posti, guarda! Manca musichetta, metti a musichetta, Dio mio! Merda, esatto. vai in culo. Memo interno, siamo sotto Brescia e parti a Brescia, provincia di Brescia. Infatti vedi tu, come che le tutte più bresciano, vedi tu, che palissate, gli alberi, i cartessi, cambia. Sì, sappi. Anche io avevo la pecora, una biellese, ero andato a prendere la biella. Addirittura? Sì. Ma fa una roba tipica, biellese a biella. Erano quelle salvate alla Pasqua. Ma dove sei che ti dà In giardino sono da in smart, però immaginare. Un pitbull, no, col bull terrier sono andato, col bull terrier e a pecora in smart. Ma tirato in nuova proprio finché non sei morta? No, non è morta, dopo quando sono andato a vivere in camper, sia lei che il maiale, no scherzi, li ho dati in adozione. Allora il maiale è una specie di renze come animale diciamo, da attrazione, da compagnia. E lei da una signora diciamo, famosa che è andata 2 o 3 volte su Linea Verde perché fanno ibridi di mele, di robe per frutta particolare e ha la passione delle pecore e se le porta al pascolo. No, c'è poi mia qua. Hai di freni? Beh, a meno che non abbasso la sella, eccola, ok, a posto, che ha la sella troppo alta. E io sono senza freni. Salita all'andata e salita al ritorno. No, me c'avevi sempre Dio caro. Ma no, dai, che com'è questa storia? Vai. Si vede già la parte alta degli alberi. Dopo si vede ancora di più. Sì, ma lui cambia discorso, ma sto discorso che all'andata te ha salita e al ritorno te ha salita. Ma salita, vai in onda. Aspetta, dopo ti vedi dopo. Ti vedi tutto il Garda, tutto. Beh, oggi. Spazio, fioi, ciao. Sì. Adesso faccio vedere a casa, vedo fioi. Bello. I matti. Sì, domani mattina portiamo la bici qua perché ho i freni che da spurgare probabilmente non funzionano proprio più. C'è il rallento proprio appena, quindi purtroppo nelle discese. Ah sì, perché giustamente mi ho detto, dai che fai ste robe senza freni, no? È giusto. Guarda. C'è proprio anche il davanti adesso è andato, vabbè, se andiamo giù pianino e basta, domani mattina la portiamo a sistemare. Frena adesso, è duro? Sì, adesso frena, quindi ragazzi probabilmente se proprio aria dentro l'impianto, probabilmente non tenendo premuto ma facendo frena molla un po'
si è non spurgato, ma si è un attimo riassestato, comunque da non fidarsi. Ecco, adesso siamo un po' in salita, ma prima in discesa senza freni, insomma, non è proprio divertente, ecco. Sì, no, era troppo ripida, non si poteva prendere la rincorsa. No. Oddio, uno bravo secondo me è buono. Oh, oddio, Sì, che rincorsa prendi questa? Cioè... tecnica, ti va su da qua, ti devi rallentare e tenere in equilibrio la bici, secondo me ti riesci. Bah, non so se si vede, ma siamo ultra ripidi. Va bene, dai. Cosa, guarda qua, Dio esposto, guarda cosa che mi fai fare in bicicletta, porca miseria, guarda che rassa buroni, porca, guarda su qua, vedi tu, vedi tu. Questo è uno spettacolo. Sì, no, è bellissimo, no? Sì, certo, guarda, andare giù con i bike dei 26 kg, senza freni, su ste robe, con i buroni, lì è un spettacolo unico, Dio. Aspetta che faccio il video, metti che muoio. Giovane ragazzo, muore in montagna perché Mona va via senza freni praticamente. Vabbè, ogni tanto frena. Basta premere e mollare, premere e mollare. Oh, guarda dei sassi. Ho avuto ogni tanto qualche attacco di vertigine, perché ragazzi è ripido, molto ripido, sai che Sino ha paura delle cose. Va bene, dai, via, tutto probabilmente amplificato dal discorso dei freni. Adesso il posteriore sta andando, sì, ora... Mondo esposto. Come che ho sbagliato strada? Se non sbagliare la strada. Ah, ok, va bene, basta non sbagliamo strada, Dio. Cazzo, adesso frena, cioè vabbè. Sta attento perché qua la bicicletta sta a una velocità fulminante. Sì, però sta frenando. Sì, Se vede che non frena, come cazzo ti fa? sì, è vero, Guarda che c'è tanto ripido. è vero, è vero. Ma guarda, la casa va. Sì, adesso che segna il territorio anche a casa. Sì, andiamo, non andiamo. Che ti... andiamo su. Stia da boio, Dio caro. Cioè, se che pesesse, se compra la bici anche lì. No, non era mai tempo. Non perché... Ma che lavoro siete fare? 30%! Cazzo, discesa, la mia prima discesa moscato di merda, 30%! Bello, Dio caro! È il 30. Adesso si va una spurgata dei freni, Dio caro! Ma è la famosa ciclabile Da qua in poi, tutto giù arriva. E non si può fare qua? No, si massa distanti? Se va su e dopo bisogna ritornare su. No, tagliamo la strada, cazzo! Sembra, cos'è, uno yak, cos'è? Una mucca scozzese mi sembra. Sì,
non sei un bufalo, almeno pare sia una mucca da drio, però è pelosa. Te ha dei ciclabili qua che non scherza, veramente. Molto ripide. C'aveva la batteria. Domani ti porto a vedere una ripida. Sì, Domani ti porto a vedere una che è un mostro proprio. Mal che vada ci sono anche i noleggi dei bike. No, se tutto giusto e trovo anche il pulmino. So è che Nico è nuovo perché facciamo la puntata di cortesia per i camperisti e la stravinceva. Cioè se potevi essere lì rompicoglioni a guardare come uno tratta l'ospite eccetera eccetera insomma. E va bene, dai, se rifaremo più avanti. Quasi che domani lavoro, basta attività fisica. Però guarda che vita strana. Cioè, sono sempre, tra virgolette, ospite di gente in giro per l'Italia. È simpatica sta roba. Adesso qua che abito in Trentino. Sì. No! Devi guardarne da qua. Ho capito, ma vuoi fare il video? È un giro, non è un... Quello là! Cazzo, forse bisogna... C'è un ghiro, raga, non ho mai visto un ghiro in vita mia. Sarà che dorme sempre, non so. No, di notte fa un casino. Che è un nido di ghiri, 50 ghiri qua sopra. E passa sul cavo. Ma anche lui non puoi aspettare che tiri fuori il telefono. Sei un maleducato, sì. Questa tosata si è vista da terrazza di sera. E che bello. Cioè, sono passato a fare i video dentro i camper che altri, a farli dentro le case che altri, robe da matti, Dio caro. Questo qua lì è un CP, è vero? Non so se te l'ho detto. Questa razza si chiama American Bully, perché non mi ricordo se... perché avevo mandato anche un video a Alessia, quindi non mi ricordo se l'ho detto in video. È una razza americana di, diciamo, pitbull molto più larghi, massicci. E si chiama Franco, dì ciao Franco. Le un fiasso dei giri, vedi, perché non l'ha visto, però hanno usato il ghiro. Difatti lo vedevi prima che seguiva tutta la traccia, aveva la coda alta. Vero Franco? Dica, sì, canne il porco, e tu? Però veramente ha seguito proprio lo stesso percorso, quindi o l'ha un olfatto veramente pazzesco, per carità anche un esemplare giovane. Hanno un olfatto che sei una roba fuori dal mondo, Franco. O se no i ghiri spuzza, Dio caro. Vabbè, ma per un caso è normale, dai, ciao, qualsiasi caso sente l'odore di un altro animale che si passa. Ciao. Mamma mia, che devasto, ragazzi. Questo per ricordarvi che siete vecchi, o per ricordarti che sei vecchio. Cioè non cambia niente se parlo al singolare o al plurale. Cioè sarebbe più corretto parlare al singolare, perché in teoria uno mi guarda una persona alla volta per computer, quindi se tu o per il telefono, se mi guardi là è ovvio che devo dare del tuo, non botti, sono stanco, ciao, notte, via. Oh, thinking about all our younger years. There was only you and me. We were young and wild and free. You away from me. We've been down that road before, but that's all.